Ah, buon vai vai Senti, questo le vado in gioco Ma è che lei lì ha la frontiera Ah, ma che lei lì Ma la forse, dove ho detto l'ovoli come? Eh? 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 Ma se non veniva il Pietro oveccio Ma se è male Non veniva il Pietro? No, se passi, però passare in tanti così Ma non devi fare la roba di noce Ah, sapena Cosa ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.